Andiamo ad andare in città Godo, Godo come un riccio E mi faccio una sega Anche io, tutti i giorni Ma andiamo in piedi Porco di ditemelo, ma ditemelo Porco dio, porco dio No, testa di cazzo E' spaventato E' spaventato E' spaventato Testa di cazzo Ma come ha fatto? Ma come ha fatto? Guardiamo la macchina io C'è, guarda la macchina E' spaventato